Bella a tutti ragazzi e bentornati a Road to Commander Lo so ragazzi che ho un bordello di tempo che non carico più Road to Commander Però come avete potuto vedere ho avuto 250 milioni di cose da fare Quindi ragazzi andiamoci a cercare subito le nostre tre partite Dunque ragazzi come ho potuto vedere ho caricato quei due bastardi sul server Andatelo a vedere ragazzi perché è un gioco a cui vale davvero la pena giocare Perché è fantastico raga C'è un stronzo là dietro, eccolo Dunque ragazzi c'è tantissimo che non gioco a Call of Duty Considerate l'ultima volta che ci ho giocato è stato con Destiny quando abbiamo fatto TF Emily Collone Oh e tu da dove sei sbucato fuori? Finite colpe, va bene Cioè raga fino adesso non ha chiamato nessuno Inizia a registrare e mi chiamano al telefono È ovvio quanto ho scontato Guarda che mi faccio qua Coglione No raga Porco dici Ma stanno dappertutto questi Quanto è sbucano da dietro Eh Come te sbagli Non so a parole Quanto sono stupidi questi Quello mi spona davanti Cioè dietro Raga io li devo capire spawn Adesso il gioco veramente li devo proprio capire Cioè non c'ho parole ve giuro E dai ho fatto pure la kickass raga Hitmarker lo sapevo io Cattaccia tua T'avevo pure sentito Hitmarker Vaffanculo C'è raga Immortali Vabbè camion Avega Stronzo No Non si controlla dentro Come l'ho arato male Raga Mortacci sua Oh a te che cazzo ti aveva visto Hai sparafresciato la luce divina Oh che palle raga E' impossibile Niente passi da ammazzare il nemico Raga ma sbucano fuori dal fuoco questi Ma che cazzo Ma come ho allargato male C'è stati C'è un altro lì Non sta l'angra Vai vai Ammazzalo Bravo Ciao E mo C'è un stanart da Via Lol Sa registra Si se no scavaccio Non mi avrai mai Figlio di puttana Raga Ancora non l'avete capito Che devo viare il culo a tutti quanti Non l'avete capito Non l'avete capito Vabbè Eravate in due More Oddio Raga Come for Raga L'ho uscito Quattissimamente L'ho veramente Ucciso Grevemente Quell'uomo E vabbè E vabbè E vabbè E vabbè Lo so Raga Sono messi male Perché ci sto Io sono troppo forte Raga Troppo troppo forte No Vabbè Che sto Guardando Il culo Lol Come l'ho ucciso Marga Però erano due Sant'è No L'ha Io che ho detto Ad uscivano E facci loro Dai raga Che stiamo a vincere Dai raga Che stiamo a vincere Dai raga Che stiamo a vincere Su Voglio fare la killcats Forse ho fatto La killcats Raga Forse ho fatto La killcats E dai Così raga Seconda volta Killcats Raga 26 19 26 19 Raga Sto a fare Ragazzi Sono poco forte C'è cazzo da fare Sono poco forte Dunque ragazzi La mia connessione Mi aiuta molto Quando registro Perché ovviamente Mi ha saltato internet E non posso fare L'ultima partita Dunque per oggi Ragazzone Il video è fin Dove lasciate un like Un commento Ci vediamo al prossimo Appuntamento Con Rotto Commander Bella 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 Ciao a tutti